Canti di Giacomo Leopardi Diciassettesimo Consalvo Presso, alla fin di sua dimora in terra, giacea Consalvo, disdegnoso un tempo del suo destino, or già non più, che a mezzo il quinto lustro gli pendea sul capo il sospirato ublio. Qual da gran tempo così giacea nel funereo suo giorno dai più diletti amici abbandonato, che amico in terra a lungo andar nessuno resta a colui che della terra è schivo. Pur gli era al fianco, da pietà condotta a consolare il suo deserto stato, quella che sola e sempre era egli a mente per divina beltà famosa Elvira. Conscia del suo poter, Conscia che uno sguardo suo lieto, un detto d'alcun dolce asperso, ben mille volte ripetuto e mille nel costante pensier, sostegno e cibo esser solea dell'infelice amante, benché nulla d'amor parola udita avessella da lui. sempre in quell'alma era del grande zio stato più forte, un sovrano timor. Così l'avea fatto schiavo e fanciullo il troppo amore. Ma ruppe al fin la morte, il nodo antico alla sua lingua, poiché certi i segni sentendo di quel dì che l'uomo discioglie, lei, già mossa a partir, presa per mano. E quella man bianchissima, stringendo, disse Tu parti e l'ora o mai ti sforza, Elvira. Addio, non ti vedrò chi io creda un'altra volta. Or dunque, addio, ti rendo qual maggior grazia mai delle tue cure dar possa il labbro mio. Premio da ratti chi può, se premio ai pii dal ciel si rende. Impallidìa la bella e il petto anelo udendo l'essifea, che sempre stringe all'uomo il cor dogliosamente, ancora che stranio sia chi si diparte e dice addio per sempre. E contraddir voleva, dissimulando l'appressar del fato al moribondo, ma il suo dir prevenne quegli e soggiunse desiata e molto come sai ripregata a me discende, non temuta la morte e lieto apparmi quel ferar mio di. Pesami, è vero che te perdo per sempre, oimè, per sempre parto da te. Mi si divide il cuore in questo dir, più non vedrò quegli occhi né la tua voce udrò. Dimmi, ma pria di lasciarmi in eterno il vira, un bacio non vorrai tu donarmi, un bacio solo in tutto il viver mio. grazie a Keikiega, non si nega a chi muor, né già vantarmi potrò del dono io se mi spento, a cui straniera, man, le labbra oggi fra poco eternamente chiuderà. Ciò detto con un sospiro alla dorata destra le fredde labbra supplicando affisse. Stette sospesa e pensierosa in atto la bellissima donna e fiso il guardo di mille vezi sfavillante in quello tenea dell'infelice ove l'estrema lacrima rilucea. Anzi la vinse misericordia dei ben noti ardori e quel volto celeste e quella bocca già tanto desiata e per molti anni argomento di sogno e di sospiro dolcemente appressando al volto afflitto e scolorato dal mortale affanno più baci e più tutta benigna e in vista d'alta pietà sulle convulse labbra del trepido rapito amante impresse. Che divenisti allora quali appariror vita morte sventura agli occhi tuoi fuggitivo con salvo egli la mano cancortenea della diletta elvira postasi al cor che gli ultimi battea palpiti della morte dell'amore o disse elvira elvira mia ben sono in sulla terra ancora ben quelle labbra fur le tue labbra e la tua mano io stringo hai vision destinto o sogno o cosa incredibil mi par dè quanto ilvira quanto debbo alla morte ascuso innanzi non ti fu l'amor mio per alcun tempo non a te non altrui che non si c'è la vero amor alla terra assai palese agli atti al volto sbigottito agli occhi ti fu ma non hai detti ancora e sempre muto sarebbe l'infinito affetto che governa il cor mio se non l'avesse fatto ardito il morir morrò contento del mio destino o mai né più mi dolgo caprì le luci al di non vissi indarno poscia che quella bocca alla mia bocca premer fu dato anzi felice e stimo la sorte mia due cose belle hai il mondo amore e morte a luna il ciel mi guida in sul fior dell'età nell'altro assai fortunato mi tengo ah se una volta solo una volta il lungo amor quieto e pago avessi tu fora la terra fatta quindi per sempre un paradiso ai cangianti occhi miei fin la vecchiezza la borrita vecchiezza avrei sofferto con riposato cor che a sostentarla bastato sempre il rimembrar sarebbe d'un solo istante e il dir felice io fui sopra tutti felici ahi ma cotanto esser beato non consente il cielo a natura terrena amar tant'oltre non è dato con gioia e ben per patto in poter del carnefice ai flagelli alle ruote alle faci ito volando sarei dalle tue braccia e ben disceso nel paventato sempiterno scempio o elvira elvira o lui felice o sovra immortali beato a cui tu schiuda il sorriso d'amor felice appresso chi per te sparga con la vita il sangue lice lice al mortal non è già sogno come stimai gran tempo ai lice in terra provar felicità ciò seppi il giorno che fisio io ti mirai ben per mia morte questo maccate e non però quel giorno con certo cor giammai frattante ambasce quel fiero giorno biasimar sostenni o tu vivi beata il mondo abbella elvira mia col tuo sembiante alcuno non l'amerà quant'io l'amai non nasce un'altre tale amor quanto dè quanto dal misero consalvo in sì gran tempo chiamata fosti e lamentata e pianta come al nome delvira incorgelando in pallidir come tremar sonuso all'amaro calcar della tua soglia a quella voce angelica all'aspetto di quella fronte io cal morir non tremo ma l'alena e la vita or vengono meno agli accenti d'amor passato è il tempo né questo di rimemorar me dato elvira addio con la vita alfavilla la tua diletta immagine si parte dal mio cor finalmente addio se grave non ti fu questo affetto al mio feretro di mani all'annottare manda un sospiro tacque ne molto andò che a lui col suono mancò lo spirto e innanzi sera il primo suo di felice gli fuggia dal guardo il d si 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 Grazie a tutti